In arrivo dalla regione 1.200.000 euro per i comuni che hanno ottenuto il riconoscimento di Bandiera Blu, Bandiera Verde, Bandiera Lilla, Borgo dei Borghi e Borgo più bello d'Italia. È quanto stabilito da un decreto dell'assessore alle autonomie locali Marco Zambutu, in accordo con l'assessore all'economia Gaetano Armao. Le risorse sono destinate all'attivazione o al potenziamento di interventi e servizi di accoglienza e di promozione territoriale e turistica. L'istruttoria del provvedimento è stata curata dal Dipartimento regionale delle autonomie locali, diretto da Margherita Rizza. In particolare, i dieci comuni che nel 2021 hanno conseguito il riconoscimento internazionale di Bandiera Blu da parte della Fondazione per l'Educazione Ambientale, sono assegnati 350.000 euro. Si tratta di Menfi nell'Agrigentino, Aliterme, Lipari, Roccalumera, Santa Teresa di Riva e Tuse in provincia di Messina, Ispica, Pozzallo, Modica e Ragusa nel Ragusano. Ad altri 13 comuni destinatari lo scorso anno della Bandiera Verde da parte dei pediatri italiani vanno 100.000 euro. Si tratta di Catania, Giardini Naxos in provincia di Messina, per quanto riguarda la provincia di Palermo oltre al capologo stesso Balestrata e Cefalù, Santa Croce Camerina, Scicli e Vittoria in provincia di Ragusa, noto nel Siracusano, Campobello di Mazzara, Marsala, Mazzara del Vallo e San Vito Lo Capo in provincia di Trapani. Ai cinque comuni che hanno ottenuto la bandiera Lilla da parte dell'omonima cooperativa sociale per i disabili sono assegnati 50.000 euro. Si tratta di Furcisicolo, Nizza di Sicilia, Savoca nel Messinese, Avola in provincia di Siracusa e San Vito Lo Capo nel Trapanese. I 23 comuni destinatari negli anni scorsi del riconoscimento di Borgo più bello d'Italia ottengono 500.000 euro. E sono Sambuca di Sicilia nell'Agrigentino, Sutera, unico comune in provincia di Caltanissetta, Militello in Val di Catania e Castiglione di Sicilia in provincia di Catania, Calascibetta, Troines, Perlinga nell'Ennese, Castelmola, Castorreale, Montalbano e Licona, Novara di Sicilia, San Marco d'Alunzio e Savoca in provincia di Messina. E ancora Cefalù, Gangi, Geraci Siculo e Petralia Soprana nel Palermitano, Monte Rosso Almo in provincia di Ragusa, Buccheri, Ferle e Palazzolo Acreide nel Siracusano, Erice e Salemi in provincia di Trapani. Infine i quattro comuni che si sono aggiudicati, il titolo di Borgo dei Borghi, Gangi, Montalbano e Licona, Sambuca di Sicilia e Petralia Soprana avranno 50.000 euro ciascuno per un totale di 200.000 euro.